I dati del 2021 del report Malaria di Lega Ambiente premia Caltanissetta. Lo studio, che guarda la qualità dell'aria nelle varie città italiane, è basato su quanto rilevato da 238 centraline con cui è stata monitorata la qualità dell'aria in 102 città capoluogo di provincia. I tre principali inquinanti delle aree urbane sono le polveri sottili PM10 e PM2.5 e gli ossidi di azoto, in particolar modo il biossido di azoto. Inquinamento, polveri sottili, biossido di azoto affliggono tutte le città. Le più alte concentrazioni in Sicilia si registrano a Catania, Palermo, Messina e Ragusa. Guardando alle città italiane, entro i parametri dell'OMS per il PM10, a distinguersi in positivo, sono Caltanissetta, La Spezia, L'Aquila, Nuoro e Verbania, mentre per il biossido di azoto, Agrigento, Enna, Grosseto, Ragusa e Trapani e invece nessuna per il PM2.5. La strada per avere aria pulita nelle città italiane è ancora tutta in salita per entrare nei parametri fissati dall'Organizzazione Mondiale della Sanità.